nell'ultimo Gran Premio della Lotteria di Agnano, ha sempre vinto alla maniera grande. I suoi successi, i suoi primati oramai non si contano più. In Francia, dove è nata e dove si è messa in evidenza, in Italia, dove ha dominato tutta la serie dei nostri Gran Premi, nel resto dell'Europa e poi negli Stati Uniti, dove si è laureata campionessa del mondo. Une de Mai è la continuazione dell'allevamento francese, che ha sempre dato, soprattutto nel campo delle femmine, dei veri e propri fenomeni, come Gelinotte e Rock Pin, per citare solo le più forti. I nostri rappresentanti, trovandosi di fronte una trottatrice del calibro di Une de Mai, ben poco hanno potuto, e d'altra parte sono ormai lontani i tempi di Tornese e Crevalcore. L'unica consolazione che rimane per il momento, in attesa che anche il nostro trotto sforni un altro campione, è che dal gennaio del 72 Une de Mai, entrando nell'8° anno di età, non potrà più correre sulle nostre piste, e quindi i milioni che si portava in Francia dovrebbero, se non altro, rimanere in casa. Vittoriosa su tutti gli ippodromi. L'allieva di Jean-René Guijon, che qui